Selly cammina per la strada, senza nemmeno guardare per terra. Selly è una donna che non ha più voglia di fare la guerra. Selly ha patito troppo. Selly ha già visto che cosa ti può crollare addosso. Selly è già stata punita per ogni sua distrazione o debolezza, per ogni candida carezza data per non sentire l'amarezza. Senti che fuori piove, senti che bel rumore. Selly cammina per la strada, sicura e senza pensare a niente. Ormai guarda la gente con aria indifferente. Sono lontani quei momenti quando uno sguardo provocava turbamenti. Quando la vita era più facile si potevano mangiare anche le fragole. Perché la vita è un brivido che vola via. È tutto un equilibrio sopra la follia. Sopra la follia. Senti che fuori piove? Senti che bel rumore. Ma forse Selly è proprio questo il senso. Il senso del tuo vagare. Forse è davvero. Ci si deve sentire alla fine. Un po' male. Forse alla fine di questa triste storia qualcuno troverà il coraggio per affrontare i sensi di colpa e cancellarli da questo viaggio. Per vivere davvero ogni momento con ogni suo turbamento. È come se fosse l'ultimo. Selly cammina per la strada leggera. Ormai è sera. Si accendono le luci dei lampioni. Tutta la gente corre a casa davanti alle televisioni. Ed un pensiero le passa per la testa. Forse la vita non è stata tutta persa. Forse qualcosa si è salvato. Forse è davvero non è stato. Poi tutto sbagliato. Forse era giusto così. Forse. Ma forse... Ma sì. Cosa vuoi che ti dica io? Senti che bel rumore.